Non è mai anonima la vita. Porta il nome di uomini e fantasmi e mura, così come di tutte le cose, che si presentano in fila lunghe ed attese ai cancelli del tempo. Appena l'amore ci attraversa il corpo, il sangue inizia a imparare cosa significa prestare ascolto al cielo. Se non vi siete mai resi conto che l'alba è l'inizio di un giorno perfetto, guardate come nasce il sole e come lo accoglie la terra. Non siamo soltanto aria stesa che non sa restare. Oltre i nostri fiati, diluvia, luce. Qualche volta si giura l'amore dal corpo di una stella. E lo dicono gli occhi, se è vero, non le labbra, non le mani. C'è una luce che arriva nel sangue e incorona le arterie. Se mai qualcuno chiedesse al cielo cosa significa innamorarsi, risponderebbe la terra: stare in obbedienza alla vita, con il cuore illuminato, con l'anima che confina con il sole. Nominare tutte le cose, anche le più dolorose, luce, e chiamare nettare la vita a ogni respiro. Se fossimo capaci di capire che il bene non è la parte minima dell'amore, ma una forza antica che proviene dalle arterie del cielo, ci riempiremo gli occhi di sole come regola di sopravvivenza e non ci spaventeremo della notte o della polvere che insegna la terra l'estensione delle nuvole. Comprendere che l'amore è acqua e fuoco e meraviglia, ancora prima della vita. Arriva come un insetto che punge silenzioso e sottrae alle vene i segreti di un'intesa con il sole. Capire che il tempo, come l'aria, lo contiene e lo trascina per le strade e negli occhi fino a deciderne la fioritura o il sepolcro, la vicinanza o l'imperfezione.